...ilassarmi, ma non sono l'unico. Vorrei tanto perdere le mie inibizioni, parlare con degli sconosciuti, rompere il ghiaccio, ma è troppa fatica. Non mi va di stressarmi proprio nella serata libera. Gran Bretagna, concentrati, cazzo! Fammi vedere come devo fare. Forse è il momento di un nuovo inno nazionale, chiedete? Con il quale essere in sintonia. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Save, forse non è il caso. ...ilassarmi, ma non sono l'unico. Vorrei tanto perdere le mie inibizioni, parlare con degli sconosciuti, rompere il ghiaccio, ma è troppa fatica. Non mi va di stressarmi proprio nella serata libera. Gran Bretagna, concentrati, cazzo! Fammi vedere come devo fare. Forse è il momento di un nuovo inno nazionale, chiedete? Con il quale essere in sintonia. I'm trying to feed myself, understand everyone, mission and a heart. Look here that everyone, trying to love something, but I can't hold the news, it is hard to prove. Forse è il momento di un nuovo inno nazionale, chiedete? Forse è il momento di un nuovo inno nazionale, chiedete? Save, forse non è il caso.